scanto per brava daniele vai diu caio vai diu caio oh qui li che tra la setta torna te torna te torna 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 vai va vai va torna eeeh eeeh bella sappino ma è un po' di seguito, ma è un po' di seguito, ma è un po' di seguito. Buongiorno! Primo! Allora! Non ci si sopra. Prove! Buono, parmi! Uox Brava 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 Poi Poi sentoayan ma stanno bene? ciao Marco ma vuoi giungere? oh una re è in seconda vieni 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 Buona ehi, ehi carta a sinistra bravo Dani bravo Dani